popolo del paese delle meraviglie oggi è il mio compleanno deliziatemi con i vostri doni e badate che se non saranno all'altezza vi taglierò la testa mia regina non resterete delusa da quel che state per vedere uno spettacolo che vi lascerà senza fiato duri mesi di lavoro per compiacerla e farla divertire questo giorno così atteso e andale ciance comincia pure cappellaio tutto ebbe inizio come un lupo e il suo amico leprotto i due andavano in giro per il bosco canticchiando allegramente la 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 che noia che noia questa storia aggiuntato nella notte stellata il lupo si trasforma in una bellissima donna e il suo amico leprotto in un orrida bestia e come continua e la bella dice oh che orrida bestia che sei cosa vuoi da me e la bestia risponde oh mia bella fanciulla sono qui per donarti questa bellissima rosa bianca rossa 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 rossissima rosa rossa nel fracempo si ferano le 5 e decisero di andarsi prendere in un bel cè La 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 la... Tu, maledetto imbroglione, vorrei ingannarmi. Basta così, taglia... È tanti, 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 è tanti! Oh, capito! A voi interessa la merce eccezionalmente rara. E allora potrete trovare molto interessante questo cilindro. Oh, no, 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 non è un oggetto nulle. Come per molte cose, non è quello che si vede, ma quello che c'è dentro che conta. Ai, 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 ai! L'elettro di Veneto non sta funzionando! E' proprio dal mio pacciutto! Basta, ora mi state annoiando, cambiate. Su, forza! Dai, inventati qualcosa! In Radio c'è un pulcino? In Radio c'è un pulcino? E' il pulcino Pio, è il pulcino Pio, è il pulcino Pio! No, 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 qualunque cosa, ma non questa! Sì Un'altra Alice guarda i gatti, i gatti guardano verso le mentes Alice Io odio quella ragazzina Voi siete solo dei pagliacci Tagliatemi la testa E non lo so Mi sono fatto prendere dal momento Sai che a me piacciono i guevori Prendeteli, prendeteli Che vogliono via le teste Tagliateli, tagliateli le teste Oh siete voi? Ma che magnifica sorpresa Vai Sardi, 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 sardi Oh, che pizzo C***o Non lo so Mi sa di c***o Alberto Alberto, metti così qua Puoi accassare le... Quel vecchio ne provate di ricordo Sardi, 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 sardi Sono una certa età Sardi E' inizio Guarda, guarda, guarda Che c***o Vai Mia regina C***o Mi è venuta la battuta Com'è? Vai Mia regina Non resterete delusa Dalla... C***o Vai Mia regina Non resterete... No? No Speaking of Sardi Di quanto vi è No? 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 No?